Rai.it. Dal punto di vista sanitario sarà una settimana cruciale, a dirlo il governatore Zaia questa mattina facendo il punto della situazione. Assemblea di tutte le categorie economiche e produttive della città metropolitana di Venezia, sul tavolo la crisi dell'economia di fronte all'emergenza coronavirus. Anche a Venezia le categorie economiche si sono incontrate per mettere a punto con la Regione un piano comune di risposta all'emergenza provocata dal coronavirus. Fateci lavorare la richiesta alla Regione da parte delle associazioni rappresentative di giostra e spettacoli viaggianti riunitisi oggi davanti alla Protezione Civile. Ha tentato di rubare le offerte nella chiesa di Campo Santi Apostoli a Venezia, è stato scoperto, bloccato dai fedeli e arrestato dalla polizia. Acqua Alta torna la preoccupazione in città, il centro Mare del comune ha previsto un picco di 110 alle 2 di questa notte. Sport, la partita di domani tra Brescia e Venezia valida per l'ultima giornata di Top Season 7 Days Euro Cup, si disputa a porte chiuse in seguito al decreto ministeriale. Buonasera, ben ritrovati ovviamente come sempre in diretta edizione veneziana dei nostri notiziari. Allora avete sentito anche nel notiziario del Veneto, ci sono gli aggiornamenti, sono davvero stati diramati da poco gli ultimi dati legati ai nuovi casi di coronavirus. La buona notizia è che nel veneziano non ci sono nuovi ammalati, quindi i numeri rimangono quelli che vi abbiamo dato nell'edizione delle 12:30. Nel veneziano ci sono 42 casi in totale, Milano i casi sono 6 e i ricoverati, andiamo per ospedali di Mestre, sono 8 i ricoverati in totale più 2 in terapia intensiva, poi ne abbiamo altri 8 a Venezia e un ricoverato all'ospedale di Milano. Adesso subito andiamo a sentire le parole del governatore del Veneto Luca Zaia che parla di settimana cruciale. Noi abbiamo oltre 260 persone positive, ne abbiamo 64 in ospedale, delle quali 14 in terapia intensiva. Questa settimana io la considero cruciale dal punto di vista sanitario, dovremmo capire bene l'evoluzione, non posso non ricordare che solo nella giornata di ieri abbiamo avuto 42 positivi. Se l'evoluzione sarà un'evoluzione sostenibile, si può parlare di un contenimento del contagio, quindi misura che funziona. Se sarà un picco di contagio vuol dire che questo virus sta andando verso lo sfogo, dopodiché speriamo che inizi velocemente la discesa e di uscirne con pochi danni dal punto di vista sanitario. Facendo il punto della situazione nella sede regionale della Protezione Civile a Marghera, il governatore Zaia ha evidenziato come questa settimana permetterà di capire meglio come muovere i passi successivi, ricordando anche che il decreto viene fatto perché c'è un'indicazione dell'Istituto Superiore della Sanità e quindi non è che non c'è un problema, c'è un'emergenza sanitaria che deve essere affrontata. Dall'altro poi ci vuole anche il buon senso di affrontare le parti che al decreto non sono chiare, perché il decreto perfetto è quello del coprifuoco, no? Dove tu vieti tutto e allora sai che non scontenti nessuno. Faccio solo l'esempio delle messe e quindi delle chiese, che è una delle classiche condizioni nelle quali si è in grado di garantire la distanza tra i partecipanti alla messa, i locali sono grandi e quindi anche qui lì è stato risolto il problema. Adesso vedremo di capire se ce ne sono altri da affrontare. Come da affrontare l'aspetto economico, seriamente compromesso. Ho sentito anche ieri sera il Bonaccini, Fontana, stiamo preparando un documento come governatori delle 3 regioni maggiormente colpite, se così si può dire, perché tutte ormai hanno delle presenze di casi positivi, di un provvedimento di richiesta con tutta una serie di misure che suggeriremo per le nostre imprese, per le microimprese e per le imprese in generale. Visto e considerato che il momento è tragico, bisogna anche ad esempio attingere alla cassa integrazione in deroga. Molte imprese non conoscono la cassa integrazione, ma in questo caso se restano a casa i lavoratori, se non c'è lavoro, oggettivamente non è che puoi mettere tutti in ferie, ma bisogna anche pensare che comunque l'impresa devono uscire da questa crisi non morte ma vive. E sul ruolo dell'Europa Zaia risponde: chi l'ha vista? Mi sembra di capire che l'Europa non abbiamo visto niente fino adesso. L'Europa è una bella occasione per dimostrare di esistere, al momento non c'è.
Categorie economiche, avete sentito, questo è il vero problema, la grande preoccupazione del Presidente Luca Zaia. Allora oggi l'Assemblea proprio delle categorie economiche e produttive della città metropolitana di Venezia. I musei sono già aperti questa mattina, stanno già riaprendo, i musei di Venezia sono 11 musei comunali che sono riaperti, apriamo la Fenice per le visite guidate, abbiamo questa grande come posso dire, voglia di amicizia fra di noi con le guide turistiche, con i commercianti, gli albergatori che sono stati ovviamente i primi a essere colpiti. I musei civici veneziani riaprono al pubblico. Gli ingressi saranno contingentati anche nelle singole sale come prevede il decreto del Presidente del Consiglio dei Ministri. Altre istituzioni culturali cittadine si stanno muovendo sulla stessa linea. Si tratta di un primo piccolo passo alla ricerca di una parvenza di normalità in una situazione che normale continua a non essere. Istituzioni, categorie economiche e professionali, sindacati della città metropolitana si sono confrontati a Mestre sulla crisi economica innescata dal coronavirus, pronte poi a dialogare con Roma. Oltre a dare una mano al governo, se ce lo chiederà, ben volentieri, io domani mattina sono dal Presidente della Repubblica, spiegheremo delle cose anche tecniche che secondo noi possono essere fatte, diamo la nostra totale disponibilità al governo per parlare con i nostri migliori amici che sono il mondo intero, amici di Venezia, quegli amici che non possono finire in quarantena se vengono a Venezia o se vengono in Italia. La prima preoccupazione ora è che in quarantena non ci vada l'economia. I timori sono anche per l'occupazione, soprattutto per quei lavoratori privi di ammortizzatori sociali, dicono i sindacati. Tra chi prende la parola in assemblea c'è poi chi chiede il calmieramento dei prezzi d'affitto di negozi, bar e ristoranti e chi punta il dito contro la fragilità di uno sviluppo che a Venezia è puntato tutto solo sul turismo. Per Brugnaro bisogna ripensare all'economia a livello nazionale. È stata delocalizzata molta produzione, si è delocalizzato in Cina, si è delocalizzato in altri paesi a basso costo del lavoro, non si sono fatte le scelte strategiche per il paese, penso per esempio alla filiera dell'acciaio. Adesso ci accorgiamo che ci mancano i bulloni, perché non arrivano e non ne abbiamo sufficienza nei nostri magazzini. Allora io propongo una filiera più corta, dico bene, visto che abbiamo capito che la globalizzazione ha qualche piccolo difettuccio, allora in parte riprendiamo certe produzioni in Italia. E non è solo la perdita del lavoro a preoccupare, ma anche la perdita dei lavoratori. Andiamo a parlare del comparto dell'agricoltura, sono 65.000 lavoratori a rischio provenienti proprio dall'estero. Se c'è chi teme di perdere il posto di lavoro a causa della crisi innescata dal coronavirus, c'è anche chi viceversa, ma per lo stesso motivo teme di non avere lavoratori a sufficienza. Le aziende agricole sono infatti già pronte ad una fase di raccolta stagionale per la quale viene però impiegata soprattutto manodopera straniera. Sulla base dei dati 2019 di Veneto Lavoro si tratta di circa 65.000 stagionali, tra cui si contano 14.000 rumeni, 7.000 nordafricani, 4.000 indiani e 2.000 polacchi. Coldiretti Venezia è allarmata per il richiamo in patria di molti lavoratori. Per delle prescrizioni da parte di governi esterni al nostro, questi lavoratori una volta che rientrano in patria dovrebbero scontare 14 giorni di quarantena presso le loro abitazioni, quindi sono molto spaventati ad arrivare a lavorare come usualmente presso le nostre aziende per il lavoro stagionale, perché poi nessuno va a ristorare i danni di quei 14 giorni persi per riprendersi poi dal viaggio in questa situazione surreale in cui stiamo vivendo. Nei comparti che lo consentono, invece, probabilmente si assisterà ad un aumento del lavoro a distanza, una pratica già molto sviluppata in altri paesi e che da noi potrebbe registrare un'accelerazione proprio per fronteggiare il coronavirus. Se tra gli imprenditori c'è dunque chi dovrà ripensare ad alcune modalità di lavoro in azienda, a seconda delle proprie possibilità ed esigenze, c'è un consiglio che vale per tutti. Di non demoralizzarsi, di giocare in attacco, di avere la consapevolezza e dare la consapevolezza ai propri collaboratori che questo è un momento di crisi passeggero, che c'è la volontà di cambiare, ma dall'altra parte i primi al cambiamento dobbiamo essere noi all'interno dell'azienda. Dobbiamo lasciar perdere in questo momento il pessimismo e dobbiamo guardare con l'ottimismo, perché il tema sociale, il tema economico è diventato un tema centrale, quasi quanto il coronavirus. Pronto un piano per far fronte all'emergenza? Allora andiamo subito a sentire le parole dell'assessore regionale Roberto Marcato.
Un tavolo di concertazione delle categorie economiche allargato per l'occasione ai principali enti fieristici veneti è quello convocato a Venezia dall'assessore regionale allo sviluppo economico Roberto Marcato per ragionare in maniera unitaria sull'emergenza coronavirus, formulare richieste comuni e portarle al governo. Tra le prime lo sblocco degli 83 miliardi di opere pubbliche fermi per pastoie burocratiche, ma non è l'unica richiesta, a partire da quella per l'allargamento della cosiddetta zona rossa. Servono provvedimenti strutturali che riguardino tutto il nord che oggi è colpito da questo coronavirus. Bisogna drenare nel sistema produttivo del nord liquidità importanti e le moratorie che sono all'ordine del giorno sono degli elementi, delle precondizioni, ma assolutamente non sufficienti. Servono risorse importanti, ovviamente l'Europa stessa deve fare la propria parte. Il contagio tra Stati potrebbe non riguardare solo il coronavirus, ma anche la situazione economico-finanziaria. Per questo, oltre a Roma, anche Bruxelles deve fare la sua parte. In questo senso, Marcato lancia un messaggio chiaro: mettere in sicurezza l'economia italiana significa anche blindare l'economia europea. Al tavolo di Venezia non c'erano i sindacati. Il segretario generale della CGIL del Veneto, Cristian Ferrari, ha lanciato al proposito un appello alla Regione affinché si abbandoni la logica dei tavoli separati e si attivi una cabina di regia unica. All'orizzonte intanto c'è un incontro con le banche. Alle banche noi chiediamo un'attenzione particolare alle nostre imprese, cioè in questo momento particolare le nostre imprese hanno bisogno di avere le banche vicine a loro, devono avere il proprio istituto di credito che sia partner, che sia complice in questo momento. Non possiamo avere le banche che diventano un problema per le nostre aziende che hanno già dei problemi evidenti. C'è poi anche un'opera di comunicazione all'estero che deve correre su nuovi binari. Il fatto di dire che il Veneto è bello, che Venezia è straordinaria, io credo che tutto il mondo questo lo sappia. Noi dobbiamo dire in maniera chiara e netta che a Venezia si può venire tranquillamente, che a Padova si può venire tranquillamente, che a vedere l'Arena di Verona si può andare tranquillamente, non c'è l'aria inquinata, non c'è uno scenario post bellico, non ci sono gli zombie che escono di notte, è tutto normale, basta avere qualche accorgimento minimo e si può tranquillamente venire in Veneto, nelle nostre spiagge, nelle nostre montagne, nei nostri laghi, nelle nostre città d'arte, perché non c'è nessun problema. Avete sentito l'appello dell'assessore regionale agli istituti di credito, alle banche, adesso le categorie produttive pronte a fare squadra per affrontare l'emergenza. È un clima di panico tra l'altro ingiustificato, fra le altre cose. Diciamo che il coronavirus è un problema che va gestito e va considerato, però al coronavirus non possiamo aggiungere altri problemi che possono portare alla chiusura delle attività economiche. Le categorie economiche del Veneto fanno squadra contro il coronavirus, partendo dai dati raccolti dai rispettivi osservatori, che raccontano una situazione di obiettiva difficoltà. Noi abbiamo 35.000 imprese che hanno un calo non solo di produzione, ma 25.000 di queste hanno anche un calo di ordinativi, per cui abbiamo un momento contingente dove 35.000 imprese denunciano di avere proprio una operatività in questo momento inferiore e 25.000 che prevedono un ulteriore calo perché stanno rallentando gli ordinativi o ci sono dei blocchi degli ordinativi già fatti. Le CNA di Veneto, Lombardia ed Emilia hanno dato vita ad una task force che ha espresso in maniera unitaria una serie precisa di richieste. Far slittare tutte quelle che sono le incombenze che hanno le aziende, per cui tutti i contributi e via che vanno spostati, ma anche sotto l'aspetto anche dei benefici sociali sui nostri lavoratori, ma anche quelle che sono il rispetto delle tasse e dei contributi che vanno a carico delle aziende tutti i giorni. Noi non abbiamo quel debito pubblico basso che ci permette come altri paesi di trovare delle risorse e allora abbiamo poche risorse e allora quelle poche risorse arrivano dall'Europa, da Bruxelles, la tanto vituperata Unione Europea, però rimane in realtà quello che è la nostra possibile salvezza e ci sono fondi importanti, fondi strutturali. La richiesta è quindi che venga accelerato l'utilizzo dei fondi strutturali gestiti dalla Regione, indirizzandoli ai settori in maggiore sofferenza. Noi vogliamo tornare alla normalità, questo è il nostro principio, quindi attenzione a quello che può essere la contaminazione, però soprattutto noi dobbiamo ritornare alla vita normale. Allora, tra
le tante richieste di aiuto, questa mattina i rappresentanti dei lavoratori nei Luna Park Giostraia hanno rivolto appunto un appello al governatore Luca Zaia. Hanno bloccato tutte le attività, noi è già da domenica scorsa che siamo fermi, già 10 giorni, hanno annullato manifestazioni fino a Pasqua. Non siamo disprovveduti perché noi abbiamo famiglie anche noi, bambini anche noi, viviamo del pubblico, delle persone che vivono le città e ci hanno negato di lavorare dappertutto. Noi non riusciamo più a resistere ulteriormente a questa chiusura. All'indomani del decreto che proroga e in parte modifica alcune delle misure già adottate per il contenimento del coronavirus, introducendone alcune di nuove, una rappresentanza degli esercenti di Luna Park e spettacoli viaggianti si è riunita davanti alla sede regionale della Protezione Civile di Marghera per fare una richiesta al presidente Zaia. La nostra richiesta è perché i centri commerciali lavorano, che sono al chiuso, palestre, adesso i cinema, teatri, tutti aprono con delle prescrizioni, ma aprono. Noi hanno fatto chiudere delle attrazioni che sono su dei giardini pubblici, isolate, senza nessuna manifestazione. Vari carnevali hanno fatto smontare le giostre perché il giorno dopo dovevano installare il mercato. Devono lavorare anche quelli del mercato, però anche noi dello spettacolo viaggiante dobbiamo lavorare. Le nostre attrazioni vengono lavate, sanificate tutti i giorni, possiamo farlo 2 volte al giorno, 3 volte al giorno. Il nostro appiglio è che noi siamo all'aria aperta e come le altre attività tutti i cittadini sono liberi di venire o no nelle nostre attrazioni. Tutti sono consapevoli di quello che fanno, come lo dicono sempre, che se uno vuole andare al bar va, se non vuole andare non ci va. È lo stesso sulle giostre. Noi andiamo dietro alle manifestazioni, agli eventi. Una volta passato l'evento noi abbiamo perso. Non è che abbiamo un lavoro tipo una... Sì, non si recupera, diciamo. Quello che è stato perso non si recupera. Noi cosa facciamo se andiamo avanti ancora così, in questa maniera qua? Cosa facciamo? Cioè voi vi sentite discriminati in qualche modo? Sì. Perché hanno parlato di tutto, è un periodo che si parla un po' di tutto, ma non hanno mai speso una frase per lo spettacolo viaggiante. Siamo presi male, veramente, tutti noi che oggi qua siamo pochi, perché lui l'ha detto 3.000, ma saremo 10.000 nel Veneto e Friuli Venezia Giulia, e sono tutti lì su una strada adesso. Il governatore ha poi incontrato i lavoratori. Cercheremo di farci dare dal governo una norma interpretativa sul fatto che possano fare delle attività e dall'altro ovviamente di capire anche i tempi di queste partite, perché loro soffrono del fatto che non avendo più le sagre hanno anche il problema degli investimenti fatti, cioè è comprensibile, diciamo che magari qualcuno viene la battuta facile per essere parlato di giostre, ma dietro le giostre ci sono famiglie, imprese e ovviamente anche un popolo che è quello che poi lavora. Questi sono veneti, non è che sono persone che conosciamo nei nostri paesi e fanno parte di quello che è la nostra identità, non solo da un punto di vista culturale ma anche da un punto di vista imprenditoriale. Adesso un piccolo break e ci vediamo tra pochi istanti. Eccoci ancora in onda con l'edizione veneziana dei nostri notiziari. Allora apriamo la pagina della cronaca. Allarme bomba all'aeroporto Marco Polo di Tessera, è stato evacuato il primo piano a far scattare l'allerta un pacco sospetto al check-in 33 segnalato dai cani antiesplosivi. Per ragioni di sicurezza e per permettere l'intervento degli artificieri è stato evacuato il primo piano dell'aerostazione. Sul posto anche i vigili del fuoco e gli altri corpi delle forze dell'ordine per allestire l'area interdetta al pubblico. Tutta l'operatività dei check è stata portata poi al piano terra. Ha tentato di rubare le offerte in chiesa, ma è stato scoperto, bloccato dai fedeli e arrestato. Un 38enne veneziano, ora agli arresti domiciliari in attesa di comparire davanti al giudice per la direttissima, è stato arrestato dagli agenti delle volanti lagunari in campo Santi Apostoli a Venezia dopo che aveva tentato di rubare in chiesa. È stato il custode che l'ha visto forzare la cassetta delle offerte a segnalare la sua presenza e quando i poliziotti sono giunti sul posto il 38enne, che nel frattempo aveva tentato di fuggire, è stato placcato da 3 fedeli che con fatica hanno cercato di immobilizzarlo per trattenerlo e consegnarlo agli agenti.
A inchiodarlo non solo la testimonianza del sagrestano, ma anche gli arnesi del mestiere contenuti nel suo zaino e poi sequestrati. L'accusa nei suoi confronti è di tentato furto aggravato. Non è la prima volta che la parrocchia dedicata ai Santi Apostoli finisce nel mirino dei ladri. Nel dicembre 2018, infatti, sono stati rubati 2 candelieri d'argento, un acquasantiere e un mazzo di chiavi. Anche quella volta il responsabile fu scoperto, inseguito e bloccato, poi assicurato alla giustizia recuperando l'intero bottino. Sport. Euroleague comunica che Germany Brescia, Umana Reyer in programma al Pala Leonessa domani alle 20:30 è valida per l'ultima giornata di Top 17 in 7 Days. Eurocup sarà disputata a porte chiuse. La decisione è presa in seguito alle linee guida dettate dall'Organizzazione Mondiale della Sanità in base all'emergenza coronavirus. Tutte le tradizionali attività relative ai media sono dunque cancellate. E la cultura non si ferma, anche se l'emergenza avanza. In diretta streaming è stato tolto il velo sulla 17ª edizione della Mostra Internazionale di Architettura in programma per il prossimo 23 di maggio. Come vivere insieme a questa domanda, più che mai attuale ai nostri giorni, cerca di dare una risposta anche la 17ª edizione della Mostra Internazionale di Architettura della Biennale di Venezia, che si aprirà ai giardini il 23 maggio fino al 29 novembre prossimi. In diretta streaming per l'emergenza coronavirus, la presentazione ufficiale della manifestazione, che presenterà 63 paesi, di cui 46 in concorso, con 114 partecipanti nazionali. La presentazione è stata anche l'ultimo atto ufficiale del presidente uscente Paolo Baratta al congedo dalla Biennale. Ringrazio i 63 paesi che saranno presenti quest'anno alla mostra internazionale. Questa è la mia 9ª mostra internazionale di architettura della Biennale ed è l'ultima. E fin d'ora ringrazio il nuovo presidente Roberto Cicutto, che mi succederà tra breve. Organizzata in 5 sale, tra Arsenale e Padiglione Centrale e Giardini e anche Forte Marghera, la mostra proporrà anche grandi installazioni collegate a ognuna delle 5 scale che si disporranno negli spazi esterni. La mostra di architettura si è fatta adulta dopo anni di continuità. Ripercorrendo oggi le varie edizioni del passato, ci pare ancora più chiara la loro lettura. Ogni curatore si è collocato da un certo punto di osservazione e ha dilatato il suo sguardo in un certo modo o con una particolare intensità. Ha indagato da quel punto di osservazione sull'architettura. Curatore della prossima edizione sarà Ashis Sarkis, ringraziato ufficialmente dal presidente Baratta. È stato tema costante di tutte le biennali, quello di sottolineare i vantaggi sociali che l'architettura può portare. L'architettura ci fa individui più consapevoli delle conseguenze indirette delle nostre azioni, più consapevoli di ciò che accade intorno a noi. Ci fa da consumatori e lavoratori, ci fa cittadini. Ed ora attenzione, torna l'acqua alta a Venezia, sono attesi nelle prossime ore forti venti di scirocco su tutto l'Adriatico. Il centro mare del comune ha diramato un avviso con la previsione di un picco massimo di 110 cm alle ore 2. Di questa notte in città ovviamente c'è già un po' di preoccupazione dopo l'eccezionale mareggiata di novembre con nuovi danni alla Basilica di San Marco. Il timore è che possa accadere. 20:10 torna questa sera, gli ospiti saranno i segretari di CGIL Mauro Visentin e di CISL con Cinzia Bonan. Poi vi do anche gli ospiti del nostro consueto appuntamento del lunedì sera, l'informazione di Ring. In studio ci saranno Federico Caner della Lega Nord, l'onorevole Luca De Carlo, Fratelli d'Italia, Simone Scarabel, Movimento 5 Stelle, Giacomo Possamai del Partito Democratico e Giorgio De Zen, Veneto. Che vogliamo? È tutto per questa edizione veneziana dei nostri notiziari, grazie per essere stati in nostra compagnia, vi lascio alle previsioni del tempo. Arrivederci. Bentrovati al meteo. La perturbazione atlantica giunta nello scorso weekend, che ha causato tempo instabile, ci accompagnerà anche nella giornata di martedì 3 marzo. Ma vediamo la previsione nel dettaglio.
Sul Veneto condizioni di maltempo con precipitazioni diffuse, a tratti anche intense, quantitativi abbondanti sulle zone montane e pedemontane, localmente molto abbondanti sulle prealpi. Copiose nevicate oltre i 1200-1400 metri, venti forti di scirocco sui rilievi e sulle coste. Temperature stazionarie minime tra 1 e 7 gradi, massime invece fino a 10 gradi all'incirca. Condizioni di instabilità anche sul Friuli Venezia Giulia, con piogge dappertutto, vedete, localmente saranno anche intense. Temperature minime tra 5 e 7 gradi, massime comprese invece tra 10 e 12 gradi all'incirca. Uno sguardo infine alla situazione del Trentino Alto Adige, maltempo anche qui con locali nevicate fino al piano sui confini alpini. Temperature minime fino a 2 gradi, massime sugli 8-10 gradi. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro un buon proseguimento in compagnia di Antenna 3. Arrivederci.